Il Signore vi benedica in nome del Padre, del Figlio e del Espirito Santo. Mi aspetto in chiesa. Non ci sono parole. Quanto ti voglio bene Vincenzo, tanto tanto. Io devo ringraziare il cielo di avere un figlio. Antonella, figlia mia, ti auguro la più grande felicità di questo mondo. Devi ridere con cuore. Auguri! Qua, qua! Qua, qua! Qua, qua! Qua! Qua, qua! Qua, qua! Qua! Grazie a tutti